Noi che facevamo l'albero di Natale con mandarini e caramelle e non arrivava mai tutto intero alla Befana Noi che il profumo del primo mandarino era già Natale Noi che era Natale quando sentivi suonare gli zampognari Noi che la sera della vigilia, in piedi sulla sedia, leggevamo la poesia di Natale davanti a tutti i parenti Si muove questa slitta Noi che per Natale mettevamo la letterina di auguri sotto il piatto del babbo Noi che nella letterina di Natale promettevamo sempre a mamma e papà di essere più buoni E la mamma diceva, si è promessa da marinaio Noi che a Natale giocavamo a tombola con le 10, le 50 e le 100 lire Noi che babbo Natale era il marito della Befana Noi che alla domanda precisa Ma babbo Natale è la Befana? Dove si sono conosciuti? La nonna rispose, nella cappa del camino Noi che infilavamo la testa nella cappa del camino Per capire come facesse babbo Natale con quella pancia così enorme e calarsi da lì Noi che anno dopo anno si rompevano i vari personaggi del presepe E li sostituivamo con qualsiasi cosa Soldatini, animali dello zoo Alla fine era il caos Un soldatino al posto dell'oste Una tigre invece dell'asinello Ma soprattutto Big Jim con la barba dipinta col pennarello Al posto del pastore Noi che alla messa di mezzanotte con la scusa degli auguri Baciavamo un sacco di ragazze Noi che babbo Natale ci riportava la bambola dell'anno prima Con le braccia riattaccate con il filo e un vestitino più o meno nuovo Noi che a Natale montavamo il trenino elettico Noi che da bambini ci alzavamo in punta di piedi la notte Sperando di vedere babbo Natale Noi che oggi ci sentiamo dire Dei nostri nipoti Oh nonno, babbo Natale non esiste Noi che a Capodanno Come luci da discoteca nella festa in casa Usavamo quelle dell'albero di Natale Noi che il panettone si mangiava solo il giorno di Natale Oggi, ai primi di novembre, li trovi già al supermercato Noi che sotto l'albero c'era qualche soldino di cioccolata E una scatola di colori Ma intorno al tavolo almeno 30 persone Tanta allegria e tanto amore Noi che a Natale eravamo più di 30 Poi eravamo in 10 Poi in 5 Oggi siamo rimasti io e te Tutto è cambiato Tranne il tuo regalo di Natale Le solite pantofone Noi che a Natale mandavamo Gli auguri di Natale li facevamo su un bigliettino Noi che oggi invece è un diluvio di Whatsapp Musichetti, filmatini Che per vederli tutti Se decidi di vederli Arrivi a Capodanno Noi Che nel Natale di oggi Speriamo di ritrovare Un po' di quella semplicità Del Natale di ieri Buon Natale Buon Natale Buon Natale a tutti voi Buon Natale Buon Natale Auguri Auguri a tutti Salute e serenità E tanta salute Buon Natale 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 Buon Natale